E ragazzi, spero tanto che questo video vi sia piaciuto, mettete like e iscrivetevi al canale e attivate la campanella Chuck numero 3 Din dan, din dan Rifà No, smetti di ridere ora però Niente, l'abbiamo persa E ragazzi Te lo so, ma ho portato qui senza motivo Esci fuori, mettiti qui Va bene, esco fuori e mettiti qui Allora Sofì Oggi io e te facciamo un Picnic Tieni, cestino Sei pronta? Andiamo? Puoi fare il picnic? Sì Andiamo, dai allora, aspettami Ancora le giornate c'è il sole, andiamo a fare il picnic Guarda, qui ci sono Sì, guarda, c'è il tavolo da picnic là Vediamo un po', si vede? Com'è andata la scuola? Cosa hai fatto oggi di bello? Ci stai Ce la fai? Te lo porto io, cestino? No, no, lo porta lei, cestino Eccoci qua, Sofì Cosa è successo? Pronti? Sul tavolo, uno, due e tre Ecco qua Posso sbirci? Niente, niente Dai, apparecchia, su, che io fai a me? Meglio Metti qua la tovaglia da picnic Faccio il conico Così? Così poco la tovaglia? Sì, tanto Panini Chi è che ha tanta fame? Io Montagna di panini Poi hai preso l'uva Buona l'uva Poi? Hai preso un biglietto? Cosa c'è scritto? È il dolce Se in dolcezza vuoi terminare In giro devi guardare Quando arriviamo alla fine, spezzerina Mio piattino? Picnic La mamma con Sofì Grazie Vai Metti seduta Questo ora li mettiamo dentro Poi ne prendiamo uno alla volta Tieni Questo Alla fine Alla fine lo scopriremo Mettiamolo dentro Allora Stagno un tovagliolino Tieni Poi ti metto cosa vuoi? L'acqua o il te? Acqua Acqua Picnic Che ho posto a scuola Quindi chissà che avete fatto a scuola Sofì? Raccontaci dai Abbiamo finito di fare le sillabe Abbiamo fatto le sillabe normali Cioè non le sillabe, l'alfabeto Abbiamo fatto L'alfabeto normale Poi quello grande E poi quello piccolo E' più solo un canone Si Un canone pelo pelo Si Vero? Mi hanno voluto a salutarci Ha sentito l'odore dei panini Ci voleva rubare tutti i panini E il dolce Guarda c'è la sciampella qui dietro Appunto Se in dolcezza Vuoi terminare In giro Devi guardare Dai Pronti? Sì Via Nulla? Vai Cerca ancora Cerca ancora Ma sei finita Sofì? Niente Non c'è niente? No Ah Sofì Si frega facile Eh Dov'è Ah Ok ce l'ho fatta L'ho preso Andiamo Andiamo al tavolo da picnic Invece che al tavolo dell'unboxing Sofì Eh sì al tavolo del picnic Aspetta eh che sistemiamo E vediamo cosa c'è in questo dolce pacchetto Ok Ok ci saranno le ciambelle? Sì Va bene La carta la mettiamo nel cestino Ecco qua Non lasciamo niente in giro eh E noi vediamo un po' com'è questa nuova Foxy Girl Sembra una lolle grande Vero? È una lolle grande C'ha pure la cerniera Ma c'è una cerniera Vediamo un po' C'è scritto Trova trucchi Scarpe, borse E molto altro Ok Le troveremo Eh Sofì mi sembra contenta Sì Apriamola Wow Wow Comunque questo cartone Penso che lo terrò Oh questo è bellissimo Uno sfondo per giocare Guardate Uno Due Tre Ci sono quattro scatoline da unboxare E qui vediamo un po' cosa c'è la scritta Sofì Scopri più di dodici sorprese fashion Include quattro panchetti Trova trucchi, scarpe, borse E molto altri Allora Vediamo un po' intanto la bambola Nomi E dopo scopriamo le sue sorprese Oh che bella Sofì La cosa bella è che Che è tutta snudata Anche le gambe Le ginocchia La testa Agli occhi a quadrati A lati quadrativi Eh Scusa voglio vedere una cosa Questa è la gonna La gonna a palloncino Eh sì La gonna a palloncino con i glitter Vedi? Svolazza Poi però le scarpe sportive Ok Però dobbiamo aprire i nostri quattro scatoline Allora more shoes please Ancora scarpe grazie E qui c'è una ciocca di capelli Wow Da mettere Da mettere Vabbè Eccola vediamo Eccolo il mio primo accessorio Mi piace? C'è la mollettina Con la ciocca E uno Adesso Guardate questo Come è dentro C'è Sofì aspetta Ci sono tutti i cosiddetti Come la Come gli imballaggi veri C'è la borsa C'è la borsa Fatta Metti dentro A caso a me gli piacciono Questi per giocare Lasciali lì Che ci farà altre mille sorprese Per tutte le bambole Del mondo Eccola la borsa Oh la borsa a pacchettino Ecco Qua Nomi Ti abbiamo messo la tua borsa Abbiamo un altro sticker Un altro adesivo Con l'obdiz Ciao Gli orecchini Gli orecchini Una collana E gli orecchini Adesso Sfiglie li mette gli orecchini Vediamo un po' come sta Eccola Vediamola un po' Gli orecchini Vi piacciono i miei orecchini? Sono in palla con la mia borsa E poi c'è scritto Oh grazie per l'acquisto Vedi Questo è come quando compri Sei bellissima Baci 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 Boxy Girl Riusciva altre scarpe Wow Quelle erano più sportive Ma queste sono super eleganti Con il tacco E' un super fioccone Adesso le proviamo subito Le ho aperte tutte? Nomi Senti Sofì Nomi vuole provare le scarpe nuove Va bene Me le mettiamo Che dici? C'è un po' di piedi Che mi sono Trocchina forte C'è un po' di piedi Ho perso la scarpetta Come cenerentola Queste scarpe sono troppo grosse Troppo grandi? Meno male Almeno non mi faranno male i piedi Sono proprio felice E' vero c'è un po' di piedi Sofì Mi daresti la borsa anche gentilmente? Sì Grazie No ma non sulle orecchie Non sul codino Mettimela in braccio In braccio Va bene Qui al braccio Ha detto in braccio Al braccio Ufa In braccio Ufa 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 Sofì Ecco Questa cosa non mi piace Questa bambina è un po' dispettosa con me Però potrei lanciare un nuovo moda Un nuovo look È vero Le scarpe in testa Adesso faccio un po' di neanche a Sofì E le metto le scarpe in testa Domani Per andare a scuola Sì Così la maestra Dici la mamma di Sofì è impazzita Le boxy girl lo sono quattro in tutto E le trovate da Rocco Giocattoli vero? Provate la nuova moda Ma non c'è niente per me a questo picnic Sì Tieni Un chicco d'uva Ti fa bene E Sofì? E Sofì? Mangialu anche Sofì Grazie E l'ha mangiata L'ha mangiata? E ragazzi Spero tanto che questo video vi sia piaciuto Mettete anche iscrivetevi al canale YouTube Attivate la campanella Din dan din dan E ciao Alla prossima Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti.